Gio Amario Partono i blocchi Un clamoroso, strepitoso gol di Murillo Uno dei gol più bella Scelta di tempo, complimenti, un gol stupendo Tutto perfetto, scelta di tempo, acrobazia Può solo guardare da costa, meraviglioso Altra caratteristica importante, ha preso la palla molto alta E' andata a prenderla veramente altissima Ma vogliamo dire che lo fa un difensore centrale poi